Ciao amici e amiche del segno del cancro, benvenuti, io sono Angela e questo è Exoteric World. È così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo lunare motivazionale che vi darà dei suggerimenti e vi aiuterà a trovare la spinta giusta per affrontare il periodo dal 30 luglio al 12 agosto, dove troveremo la luna nuova in Leone. Vi ricordo che è una lettura generica, prendete solo ciò che vi risuona di più, se volete potete integrarla col vostro segno lunare. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati e i link per acquistarli. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura, andiamo ad accendere la nostra luna. Vediamo dal punto di vista astrologico che cosa aspettarci. Questa luna nuova in Leone ci porterà creatività, fiducia, vitalità, entusiasmo, apertura verso gli altri e condivisione. È un ottimo momento per esprimere ciò che si sente e poi possiamo anche cogliere delle opportunità per avviare dei progetti, nuovi inizi, fissare degli obiettivi, cogliere un periodo di trasformazione e anche delle sorprese e degli incontri interessanti. Le energie a sfavore possono essere legate all'impulsività, all'orgoglio, bisogno eccessivo di attenzione e riconoscimento, alle illusioni, superficialità, agli eccessi, all'egocentrismo e soprattutto dobbiamo fare attenzione a non perdere e non sprecare energie in sciocchezze. Partiamo con il primo oracolo, quindi andiamo a rintracciare, le prime indicazioni intorno al 30 luglio. Sapere, il nostro punto di partenza ci può aiutare anche a capire come gestire le varie energie nel corso di questo periodo. Il lavoro sulle ombre, cioè se lo state già facendo, vuol dire che è un buon compito perché, abbiamo già capito e compreso che ci possono essere delle influenze del passato. Se, magari, non lo state facendo, allora, questa carta effettivamente vi vuole dire che c'è qualcosa che impedisce di andare avanti. Può essere un blocco, può essere l'incertezza o appunto effettivamente un qualcosa, che proviene dal passato. Scavare, le cause alla radice dei problemi del presente, ecco questa è un'altra cosa che si potrebbe fare, cercare magari di affrontare le esperienze represse, in qualsiasi circostanza liberarsi di, ferite per avviare la guarigione o anche un nuovo inizio. Quindi questo è il momento giusto per farlo. Ricordo anche che proprio il periodo della luna nuova è un ottimo momento per purificarci e per valutare i cambiamenti. Colpo di luna ci fa capire che magari abbiamo bisogno di svago, di semplicità, di bellezza, di fare ciò che ci fa stare bene, e anche forse qualcosa di bello che ci può rendere felici. Quindi di semplificare un po' quello che abbiamo intorno e dentro, di noi. È così che si va a creare con la connessione con la magia dell'universo, perché, quando ci concediamo tempo e spazio per guardarci intorno e anche guardarci dentro, possiamo scoprire tante altre cose, dei segnali o aver, maggior fiducia in noi stessi e in quello che vogliamo realizzare. L'altro messaggio arriva dalla luna piena. Forse è un messaggio che ci permette di prepararci ad andare a cogliere, poi quello che può essere bello, positivo e fortunato, nella prossima fase, quindi nella prossima, luna piena, può anche essere, visto che in questo caso, si presenta questa carta, ci sta dicendo che ci possono essere già dei risultati positivi, che qualcosa si può muovere abbastanza, in fretta, diversamente da quello che pensiamo e quindi possiamo cogliere
un evento gioioso, una realizzazione, anche delle forti emozioni e sensazioni, quindi buone energie e vibrazioni che ci possono aiutare a sbloccare alcune cose. E adesso procediamo con i suggerimenti dall'oracolo dello sciamano. Allora, vediamo un po' cosa ci vogliono dire. Partiamo con il primo oracolo che ha a che fare con la spirale e questo è un messaggio di valore, di unicità, e quindi di riconoscersi, di ritrovarsi al di là dei nostri ruoli, delle nostre aspettative, quindi è una specie di invito, di chiamata ad ascoltare il nostro intuito. Grazie a questo possiamo fare chiarezza, ad esempio individuare ciò che ci può guarire, curare, permetterci di riposare o di sfruttare la nostra saggezza, di riconoscere l'esperienza che abbiamo già fatto, oppure l'amore come forza creativa. Ovviamente io parlo di amore in tutti i livelli, può essere un'amicizia, può essere appunto l'amore vero e proprio o anche verso qualcuno che vogliamo bene o anche verso una passione, un hobby, quello che facciamo, quindi anche a livello pratico. E quindi qui troviamo dei suggerimenti che ci possono aiutare anche a comprendere meglio quello che abbiamo visto fino adesso. Quindi abbiamo proprio bisogno di entrare in questa spirale positiva che ci può donare quella forza, quella passione e che automaticamente ci aiuta anche a capire e percepire quei messaggi sottili che se siamo stravolti dalla quotidianità e coinvolti in alcune cose in modo eccessivo non riusciamo a comprendere bene. La carta maledizione non deve spaventare. È vero che, questa, parla di limiti, parla, di, schemi negativi, di una forza che potrebbe essere, molto forte e da gestire, forse da parte di qualcuno, qualcosa che stiamo vivendo. Potrebbe esserci un blocco nella nostra energia creativa, o essere ostaggio di qualcosa o qualcuno che effettivamente non ci sostiene, non ci aiuta, oppure è un tipo di realtà un po' difficile, un po' scomoda. Ecco che questa carta ci sta dicendo di andare a riconoscere la ferita originaria, quindi appunto ripartiamo dal nostro lavoro sulle ombre, probabilmente vuole rimarcare questo messaggio e che è arrivato il momento giusto di guarire, perdonare, forse qualcuno, ma soprattutto noi stessi, e di lasciare andare e seguire un nuovo corso. Magari abbiamo finalmente l'occasione per fare pulizia. Soprattutto se parliamo di karma a livello di vite passate, vite precedenti. Vediamo l'ultimo messaggio, arriva dalla redenzione dell'anima. A proposito proprio di pulizia, questa, punta l'attenzione sull'impegno e di onorare se stessi, quindi di non, ostinarsi su alcune cose, lasciamo andare le illusioni e permettiamoci di guarire, di non disperdere le nostre energie in cose inutili e di tornare nella nostra rotta autentica, nel nostro percorso. Possiamo seguire questo percorso giusto, ovviamente abbiamo trovato delle indicazioni che possono essere molto utili. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e quello settimanale. Alla prossima, vi auguro una buona luna, ciao!